bella, Wagyu, bentornati sul mio canale. Siamo qui oggi per fare la reaction Napoli-Roma, partita fondamentale. Speriamo di non intossicarci la Pasquetta e speriamo di vincere. Dai Napoli. Vai lo za! Vai lo za! Oh! Oh! È rigore, ragazzi, non va a vedere. Non va a vedere. Ragazzi, per me è rigore. Sta guardando ancora Di Bello. È rigore, però non vediamo che decide. Ragazzi. Ora è convinto Di Bello. Rigore. Il calcio di rigore per il Napoli. Ragazzi, dai Lore. Dai Lore. Si può andare per Di Bello. Insigne Dai Lore. contro Rui Patricio. Sì! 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 Dai Lore! Andiamo! Sì! Sergio Olivera decide di farla uscire a destra, ma la consegna a Mario Rui. Insigne. Bella, vai Mario! Osimhen! No! Non so! No! La mano di Rui Patricio, calcio d'angolo per il Dai, bravo! Meret! Pellegrini cerca lo specchio. Mamma mia! La traversa salva Napoli. L'ha deviato, stava deviando in porta, ha preso la traversa. Pellegrini e auto traversa nel fondo Zalewski. Buona la finta e la sterzata. Si porta palla su destra. Bravo Meret! Primo tiro della Roma. Se poi sull'esterno ci arrivi, Chiudiamo ragazzi, è finito il primo tempo, un Napoli che sta dominando. La Roma è uscita un poco nel finale del primo tempo. Speriamo di chiuderla. Dai ragazzi, speriamo di vincere. Ragazzi, si è fatto male lo bot. Di nuovo, per la terza volta. L'importanza che ha questo giocatore. Scappa Castro, batte Pellegrini. Attenzione! La testa di Mancini che non trova lo specchio della porta ancora una. L'avevo vista dentro, mamma mia. Dobbiamo chiuderla. Bravo Mario! Che chiusura! Bravo Mario! Vai Zielu! Dai! Vai Elmas! No! Dai! Palla! Pallone va sull'avversario, fa andare Di Bello, ci sarà un altro check. Mancini la mette fuori perché Zaniolo è rimasto a terra. Vai Osimhen! Disposizione di Osimhen. Osimhen! C'era Osimhen fino in fondo, Osimhen. La rete dall'altra parte, capito? Te lo sei mangiato. Pellegrini. Felix lascia passare il pallone. Ebram, lo sistema, a rimorchio, El Shaarawy al 91esimo minuto. El Shaarawy pareggia per la Roma, esplosa la panchina di Mourinho, esulta rabbioso anche il portoghese 1-1. Lo sapevo. Benissimo. Quando non si chiude la partita, quando non si chiude. Nel secondo tempo aveva detto, cioè, che sarebbe meritato questo pareggio. È successo qualcosa al numero 9. La punizione di Veretù, girata di testa per la parata. Poi pigliamo pure il 2-1, va? Questa è un'occasione costruita su quale... Ragazzi, è finito il match. Abbiamo lasciato lo scudetto al Milan e l'Inter. Siamo stati un scemi. Ma poi questa sconfitta, per me la colpa è maggiormente di Spalletti, perché tu fai un primo tempo, giochi, poi il secondo ti fai venire a pressare, ti chiudi in difesa, levi Osimhen che poteva creare qualcosa, è andato avanti. Adesso dobbiamo lottare solo per la Champions.